Giovani, buongiorno e ben ritrovati sul canale di Neapolis 1926, secondo video, primo video, non lo so, come mi va la testa così usciranno questi video. Aiù, cari tifosi napoletani, cari giornalisti napoletani, la vogliamo finire di leccare il culo a Carlo Ancelotti? No, io perché non ne posso più, aiù, apro Facebook, Carlo Ancelotti, noi napoletani siamo dei deficienti, siamo dei coglioni, abbiamo detto era un bollito, va bene, e chiudo Facebook perché, vabbè, apro Instagram, Carlo Ancelotti, è il Napoli, è di qua, è di là, chiudo Instagram perché non ne posso più, apro Twitter, qua Twitter, voglio, ma il Napoli, ma Carlo Alvino ha detto, Raffaele Auriemma ha detto, noi di qua, ragazzi. Nessuno sta dicendo che Carlo Ancelotti sia scarso come allenatore, questo nessuno lo mette in dubbio. Però, ragazzi, a me mi viene da ridere, perché mi viene veramente da ridere quando sento queste cose, quando dite ma noi lo dovevamo tenere a Carlo Ancelotti. Allora, 15 giornate di campionato. 15 giornate di campionato perché forse avete la memoria corta, ma ve la rinfresco io. Nella prima stagione fece bene perché c'era il gioco di Sarri dietro, perché Sarri abbandonò la nave, ma i giocatori seguivano ancora le direttive di Carlo Ancelotti, di Maurizio Sarri, quindi bene o male aveva trovato la tavola apparecchiata per vincere qualcosa, non ha vinto nulla e andiamo alla seconda stagione, no? Perché voi avete la memoria corta. 15 giornate di campionato? Settimo posto del Napoli, 21 punti, 5 vittorie, 6 pareggi e 4 sconfitte. Ma di cosa volete parlare? Ma di cosa volete parlare? A me quando mi vengono a dire ha visto il Real Madrid è in finale, sì, amen, che ci devo fare? E nella storia del Real Madrid, il Real Madrid è quella forse che ha vinto più Champions League, non vorrei dire una stronzata, insieme al Milan. Cioè, di cosa vogliamo parlare? Di cosa vogliamo parlare? Quante Champions ha vinto? 7? 7 Champions League ha vinto il Real Madrid. E ora mi vengono a dire, ma Carlo Ancelotti, noi del Napoli lo dovevamo tenere. Tu senti Alvino che fa, ma noi, hai visto? A buon intenditore poche parole. Cioè, ma di cosa volete parlare? Facetemi capire una cosa. Questo, io non sto dicendo che io l'ho detto, ho aperto il video dicendo, non sto dicendo che è un cattivo allenatore e non sto dicendo questo. Però c'è da ammettere che a Napoli ha fallito. E perché allora rimucinate su queste cose? Addirittura uno mi ha detto, ma era meglio Gattuso o Ancelotti, non era uguale. E allora non era meglio Sarri di Ancelotti? Scusami un attimo, che cazzo di ragionamento facete? Che ragionamento fate? Ma che ragionamenti fate? Ma se veramente siete seri? Io spero che secondo me, voi secondo me, cioè, siete una cosa esagerata. Ma perché De Laurentiis non gli ha comprato i giocatori? No, e lì si vede l'allenatore, lì si vede il vero allenatore. All'Everton, quando è andato all'Everton, ha fallito miseramente, come ha fallito alla Juventus, al Parma. Quindi, di cosa vogliamo parlare? Ma hai visto, fa 5 Champions League in finale, è il primo allenatore nella storia. Zidane quante ne ha fatti di finale di Champions? Quante ne ha vinte? Zidane, se non sbaglio, ha vinto 3 Champions League. E Zidane da quanti anni allena? Cioè, ragazzi, facciamo i seri. Ora, tutto il rispetto che io possa avere per Carlo Ancelotti, per il figlio, per tutti quelli che vi pare. Però quando mi venite a fare questi ragionamenti così stupidi, perché sono ragionamenti stupidi quelli che fate voi. Cioè, non mi potete venire a dire, ma noi abbiamo buttato al cesso un signor allenatore. Ragazzi, ma De Laurentiis doveva pagare un allenatore per avere questa media punti? 21 punti dopo 15 giornate? Cioè, fatemi capire una cosa. Guardatevi i dati dell'Everton, squadra costruire per andare in Europa, non l'ha nemmeno sfiorato, nemmeno la Conference League ha sfiorato, nemmeno la Conference. Se esisteva un po' di meritocrazia nel calcio, ieri sera il Real Madrid doveva uscire, ma come doveva uscire col Paris Saint-Germain, con il Chelsea no, con il Chelsea l'ha meritato, non sto dicendo questo, ragazzi, sono situazioni, è capace poi in finale, lo piglia nel culo lui, cioè, per farvi capire, io non ce l'ho con Carlo Ancelotti, però quando voi tifosi napoletani mi venite a dire, cioè vi ammazzate per questa, vi ammazzate per Carlo Ancelotti, perché l'abbiamo buttato via, e perché, cioè piangete, su che cosa piangete? Su che cosa piangete? Cioè spiegatemi una cosa, fino all'altro ieri
che Carlo Ancelotti era allenatore del Napoli, l'avete massacrato, io in primis, perché l'ho massacrato, sono sincero, io in primis, ci sono anche i video sul canale, potete andarli a recuperare se volete. E io ho sempre mantenuto quella rigidità per dire che Carlo Ancelotti è inadatto al Napoli, punto, basta. È come inadatto all'Everton, è come era inadatto a quella Juventus, al Parma. E ragazzi, quando tu non hai la squadra per vincere, ma devi costruire la squadra per vincere, tenete mente, e qui vengono fuori gli allenatori. È inutile dirlo, è inutile dirlo. Voi dite, ragazzi, ma lui giocava con un 4-4-2. Con il 4-4-2, io me lo ricordo ancora, con Milik e Insigne prima punta. Ma di cosa volete parlare? Di cosa volete parlare? Cioè, ma vi rendete conto di quello che dite con la bocca? No, perché secondo me, ve lo ribadisco, 21 punti in 15 giornate, settimo posto, 5 vittorie, 6 pareggi e 4 sconfitte. Perché vi deve entrare nella testa? Quando dite noi l'abbiamo buttato, cioè, piangete per cosa? Perché cazzo piangete? Io avrei pianto più per Sarri che se ne andò da Napoli. E sono sincero, perché l'anno dopo il Napoli poteva benissimo vincere lo scudetto. Cioè, ma di cosa volete parlare? Quando mi vengono a dire, ma era meglio se ci tenevamo Ancelotti, hai visto, abbiamo preso Gattuso, Spalletti. Spalletti al primo anno ha preso la Champions League. E allora, che cazzo vogliamo fare? Di cosa vogliamo fare? Cosa ne vogliamo parlare? Insigne era giovane, Mertens era giovane. C'avevi Milik che tutto sommato non era proprio male Milik. Cioè, di cosa vogliamo parlare? Cioè, e basta, cioè, perché poi che cadete nel ridicolo veramente, e poi non ve ne accorgete che cadete nel ridicolo. E io già ve l'ho detto 10 volte, 10, 20, 30 volte, a me di Carlo Ancelotti non me ne frega niente. A me che ieri il Real Madrid è andato in finale di Champions League, come dice Cassano, chapeau, si va a fare la quinta finale, chapeau. Te ne Benzema che capocannoniere te, chapeau, cioè che cavolo vi devo dire io, però quando io parlo quello che ha fatto a Napoli, non quello che sta facendo al Real Madrid o quello che ha fatto al Chelsea, quello che ha fatto al Bayern Monaco, quello che ha fatto al Milan e quello che ha fatto al Paris Saint-Germain. Perché se poi voi volete parlare così, se voi andate a vedere le statistiche, Carlo Ancelotti non è nemmeno fra i top 10 del mondo per trofei vinti, cioè rendetevi conto. Allora, vedete? Perché poi vi attaccate alle cagate, Noi tifosi napoletani viviamo nel passato. Noi siamo ancora a pensare allo scudetto con Maradona. Beato chi l'ha visto lo scudetto con Maradona. Ragazzi, basta, sono stati anni bellissimi, abbiamo vinto 2 scudetti e poi basta, c'è stato l'abisso. Cioè, di cosa vogliamo parlare? Se allora noi continuiamo a dire, ma hai visto Cavani, hai visto Higuain, hai visto questo, hai visto quell'altro, ragazzi, se De Laurentiis era un mago, non vendeva Cavani, che diventava uno dei migliori al mondo, non vendeva Higuain, che era attualmente il miglior marcatore della Serie A, non vendeva Jorginho e non vendeva nessuno. Cioè, fosse per voi, il Napoli tutti gli anni dovrebbe vincere lo scudetto e Carlo Ancelotti non doveva essere esonerato. Secondo me state sbagliando un po' di cose e poi vedere questi giornalisti così calleccono culo, cioè, ma basta, ve ne prego, basta, siete voi il male del Napoli che guardate sempre all'indietro, guardiamo avanti, perché se continuate a guardare dietro vedrete solo gli scudetti di Maradona e basta, basta vivere nel passato, ve ne prego, perché io non ne posso più, cioè tu apri, ma il Real Madrid è uno squadrone in 2 minuti, sì, ha recuperato in 2 minuti quello che vi pare a voi, però ragazzi, a me sinceramente in finale o non finale il Real Madrid con il Liverpool non è che mi interessi più di tanto, sono sincero, io perché guardo il Napoli e guardo il Napoli, guardo quello che ha fatto a Napoli e quando c'è da dire ha fallito, basta, cacciato dal Real Madrid Florentino Perez, lo stesso Florentino Perez che poi l'ha ripreso, cacciato dal Bayern Monaco perché si era litigato con tutta la squadra, cacciato dal Chelsea, cacciato dal Milan, ragazzi. Poi dovete guardare pure queste cose, voi guardate solo i trofei, il trofeo, a differenza dei trofei, Guardiola gli potrebbe insegnare a Carlo Ancelotti, quindi sempre e comunque forza Napoli dal vostro Neapolis 1926, fatemi sto piacere, non guardiamo più al passato, pensiamo al futuro di questo Napoli, perché il futuro va costruito,
Basta rimuginare sul passato, sempre e comunque forza Napoli, ma mi avete fatto chiudere un'altra volta il video, vabbè, lasciamo stare, ciao aiuto.